Guardo più lontano che posso, come se dovessi arrivare, da lontano ti immagino sorridere. Perché sai che riesco a vederti, mentre so che del mio tempo prossimo non posso fare alcun investimento. Ma so che puoi immaginare che ancora cercherò di incontrarti. Non conosco né il viso né quel giorno, poco importa se non saprò il tuo nome, solo... E' certo che l'ultima cosa da fare, ed anche l'unica, sarà quella di amarti. Grazie Grazie